Buongiorno, buona domenica da Sicilia 24, le principali notizie. Scenari di guerra e polemica per l'invio del drone spia americano partito da Sigonella diretto sul Golfo Persico. Il segretario regionale del PD Anthony Barbagallo dice la Meloni dica la verità. Caro prezzi, consumatori in grande difficoltà economica, non basta il taglio delle accise sul carburante e il credito d'imposta. A lanciare l'allarme sono le associazioni di artigiani e piccole imprese di Mestre e il Codacons. A Ravanusa, nell'Agrigentino, cittadini esasperati da oltre 20 giorni sono senza acqua. A Palermo la protesta dei lavoratori della società italo-belga in corteo a Mondello. Non siamo numeri, vogliamo il lavoro. A Catania scaricano di tutto e ci minacciano. A Sicilia 24 la denuncia dell'allenatore di calcio Salvo Bianchetti per una maxi discarica nelle vicinanze di Viale Tirreno. Giornate FAI di primavera nel fine settimana a Catania e provincia aprono 21 luoghi storici. Oggi vi portiamo alla scoperta del Balneum, le terme di una domus romana. Calcio in Serie B, vittoria d'oro per il Palermo che in 10 batte il Padova per 1-0 con il gol di Bani. In Serie C debutto in panchina di Viali, domani nel match Catania-Casarano il neo allenatore rossazzurro parte dalle certezze in difesa alla ricerca dei primi 3 punti, sfide decisive oggi per Siracusa e Trapani. Bentrovati, apriamo con una notizia, urne aperte dalle 7 di questa mattina per il referendum costituzionale relativo alla riforma della giustizia. Si vota oggi sino alle 23 e domani dalle 7 alle 15. Gli elettori sono chiamati a decidere se approvare o respingere una legge di revisione della Costituzione già approvata dal Parlamento. La riforma intende introdurre la separazione delle carriere tra giudici e pubblici ministeri, la creazione di 2 consigli superiori della magistratura e una nuova alta corte disciplinare. E adesso parliamo di Sigonella. È polemica per un drone spia americano partito dalla base di Sigonella a Catania in Sicilia in volo sul Golfo Persico. Chiediamo alla Meloni la verità, dice il segretario regionale del PD Anthony Barbagallo, ospite della trasmissione Il Punto. Sentiamo Orazio Longo. L'MQ-4C Triton è considerato uno dei velivoli più avanzati della tecnologia militare moderna. Non si tratta di un drone armato, ma sta suscitando polemiche il suo utilizzo dopo che uno di questi, partito dalla base di Sigonella, è stato impiegato in sopralluoghi della US Navy, la marina statunitense, sull'isola di Karg nel Golfo Persico, a pochi chilometri dalla costa iraniana e a nord-ovest dallo stretto di Hormuz. Il ricognitore avrebbe compiuto lunghi giri attorno a quello che è considerato il terminale chiave del greggio da cui dipende buona parte delle risorse dell'Iran. Noi siamo molto preoccupati, chiediamo al governo parole di verità e la Meloni ogni volta non può raccontarci che non vede, non sente e non parla. È tenuto a informare il Parlamento e a dire ai siciliani come stanno le cose, anche con riferimento alle operazioni e alle esercitazioni militari della US Navy che hanno riguardato sia l'Etna che le Madonie. Dica la Meloni come stanno le cose ai siciliani e al Paese. Va ricordato che proprio perché non è armato il drone Triton non ha bisogno di autorizzazioni italiane per le sue missioni, ma rimane la questione politica e di sicurezza nazionale isolana sul ruolo dell'Italia in questa guerra, sottolinea Barbagallo. Non serve la dichiarazione del collega parlamentare o del giornalista di turno, serve che la Meloni dica in aula come stanno le cose e qual è il ruolo dell'Italia, anche perché lei di fronte al capo dello Stato ha rassicurato il Paese dicendo che l'Italia non avrebbe avuto nessun ruolo e le basi americane nel territorio italiano non sarebbero state utilizzate. Così però a noi non sembra. Il taglio delle accise e il credito d'imposta non bastano a contenere i rincari con il diesel che è stato innalzato al 20% all'inizio dell'anno. A lanciare l'allarme sono le CGA di Mestre e il Codacons. A pagare il prezzo più alto sono i trasporti, le imprese e anche i consumatori. Sentiamo Veronica Barbarino. Non bastano gli interventi del governo per fermare il caro carburanti e tutto ciò che ne consegue. A sostenerlo sono l'Associazione Artigiani e Piccole Imprese di Mestre e il Codacons. Entrambe le associazioni promuovono il taglio delle accise e la possibilità, solo per alcuni mezzi pesanti, di un credito d'imposta, ma li giudicano insufficienti di fronte ai rincari registrati. Il diesel infatti è aumentato di oltre il 20%, mentre la benzina ha registrato un rialzo più contenuto ma comunque rilevante. Rincarata anche l'energia elettrica.
A pagare il conto più salato sono soprattutto le categorie legate al trasporto, seguite dalle imprese con un effetto a catena che si traduce in un aumento inevitabile dei costi per i consumatori finali. Il Codacons nei giorni scorsi ha presentato un esposto alle procure siciliane per l'aumento del carburante e nello stesso tempo ha avviato le verifiche sugli anomali aumenti. Quello che si dovrebbe fare sarebbe intervenire strutturalmente, innanzitutto, per quanto riguarda i costi dei carburanti, attuando dei meccanismi che automaticamente possano intervenire per abbassare la tassazione e quindi i prezzi alla pompa. Conseguenzialmente sarebbe necessario però attuare anche un grosso ed efficace sistema di controlli. L'obiettivo è evitare che i rincari continuino a pesare su famiglie e imprese, già messe a dura prova. E adesso andiamo nell'Agrigentino. Ravanusa da 21 giorni è senza acqua. I cittadini e il sindaco in testa annunciano possibili manifestazioni eclatanti nei prossimi giorni. Davide Sardo. 21 giorni senza acqua e Ravanusa dice basta. Dalla riunione del comitato cittadino parte la protesta di una comunità ormai esasperata. Un incontro urgente per decidere il da farsi. Sul tavolo le iniziative da intraprendere per chiedere interventi immediati e risposte concrete. Alla base dell'emergenza le continue rotture alla condotta del Tre Sorgenti che da settimane impediscono il regolare afflusso nei serbatoi comunali, lasciando famiglie e attività in grave difficoltà. In una mancanza di erogazione di acqua di 20 giorni noi dobbiamo sopperire a questa mancanza, quindi utilizzando le autobotti che abbiamo a Ravanusa. AICA non può assolutamente bloccare le autobotti. Una situazione che si aggrava giorno dopo giorno mentre cresce la preoccupazione anche per le possibili ripercussioni sociali. Siamo stanchi di sentire dire da Siciliacque che ci staccano le utenze per questioni di debiti, per questioni non pagate. L'acqua deve arrivare comunque, i debiti e le difficoltà che ci sono vanno affrontate nelle sedi opportune, perché se non arriva l'acqua ai miei concittadini, così come agli altri cittadini delle comunità vicino, non si può parlare di altro. Adesso la città attende risposte concrete e tempi certi. L'emergenza continua, ma Ravanusa non intende più restare in silenzio. A Catania ieri ci sono stati momenti di tensione tra i tifosi della squadra nella zona del Castello Ursino. Un gruppo organizzato della Tribuna B e un altro della Curva Sud hanno sfiorato lo scontro dopo una discussione nata all'uscita da un locale. Dopo il lancio di bombe carta, l'intervento della Digos ha evitato che la situazione degenerasse. Adesso ci trasferiamo invece a Palermo, dove hanno manifestato a Mondello i lavoratori della società italo-belga che gestiva il litorale. Vogliamo il lavoro, dicono i lavoratori, non stagionale, ma anche alcuni storici abbonati sono scesi in strada per dire noi non siamo numeri. Sentiamo Marco Gullà. Da un lato ci sono i ricorsi al TAR, le polemiche della politica, i lotti della spiaggia di Mondello da affidare, i mesi delle concessioni brevi. Dall'altro lato, invece, ci sono loro, i circa 200 lavoratori stagionali della italo-belga che stanno facendo i conti con la realtà, ovvero con un lavoro che probabilmente non c'è più. I lavoratori a tempo determinato verosimilmente non avranno un impiego per questa stagione estiva. Finito il militare, da ragazzino giustamente uno cercava di non pesare troppo ai genitori, ma poi è diventato poi un mestiere, visto che la possibilità qui in spiaggia mi ha dato la possibilità di lavorare fino a 7-8 mesi l'anno. A noi interessa che venga garantito il lavoro, che sia il lavoro lo garantisca la società Mondello o in futuro lo garantiscono altre aziende, noi vogliamo garantito il lavoro. I colleghi, lavoratori stagionali che lavorano da 20-25 anni in azienda perché lavorano 5-8 mesi l'anno, sanno che hanno quel periodo di lavoro e si sono organizzati la vita per questo motivo. L'estate in spiaggia non sarà più la stessa, dicono manifestanti e lavoratori. Conosco tante persone, sia di Mondello, di Valdesi che di Partanna, che in questo periodo stagionale, nella stagione estiva, insomma, lavoravano e oggi non hanno certezza sul loro impiego.
Continui i rumori per la movida in strada, il comune di Palermo è stato condannato al risarcimento di 60.000 euro. È l'epilogo della denuncia collettiva presentata nel 2020 dai 4 proprietari di un edificio in via affittato a una società per rendere la struttura un'attività ricettiva. Adesso una breve pausa, a tra poco. A Catania la protesta e la denuncia di un allenatore di calcio, scaricano di tutto e ci minacciano, dice a Sicilia 24, sta segnalando una maxi discarica a ridosso di Viale Tirreno. Sentiamo Donino De Mane. C'era una volta il prato, anzi il prato c'è ancora, solo che non si vede perché ormai sepolto da tonnellate di immondizia. Al posto del verde prevalgono il bianco degli enormi sacchi che contengono scarti edili, delle carte di documenti e di una vasca da bagno, ma anche il marrone di sottovasi e tegole e tanti altri colori che non stiamo qui ad elencare. Benvenuti nell'ennesima discarica catanese, nella fattispecie in un'area a ridosso di Viale Tirreno, un'altra zona franca dove i controlli non esistono. Qui si viene e si butta di tutto in qualsiasi ora del giorno e della notte. Non distanti da quest'area, ormai trasformata in una gigantesca pattumiera, ci sono le abitazioni ed una struttura sportiva. È una vergogna per la città come Catania, anche se è stato messo un cancello, ma il cancello è stato divelto, è stato rotto e la gente arriva con i camioncini, con le macchine e scaricano tutto quello che c'è da scaricare. Sul Viale Tirreno 20 c'è un doppio problema ambientale e di sicurezza. Se noi per caso siamo in quel momento, siamo lì, io vedo che qualcuno sta entrando e qualcuno magari vado a redarguirlo, qua non si butta, e magari ti minacciano. E lei è capitato? Sì, a me è capitato, mi è capitato anche a una signora, una mamma di un bambino che stava facendo una fotografia alla targa della macchina e questi l'hanno minacciata e la signora si è spaventata e praticamente se n'è andata. Da una discarica all'altra ci spostiamo in via Ugo Bassi per mostrare un altro scempio, forse un tempo videosorvegliato, oggi non più, visto che l'immancabile incendio di spazzatura ha messo fuori uso la telecamera che vedete, irrimediabilmente danneggiata, ma tanto, sarebbe servita a poco. Giornate FAI di primavera, anche oggi è possibile visitare luoghi di solito non aperti al pubblico. Oggi noi vi facciamo scoprire le terme di una domus romana a Catania, si trova in Piazza Dante. Sentiamo Eva Spampinato. Era qui sotto gli occhi di tutti, ricoperto da colate laviche, demolito da terremoti e poi sommerso da altre costruzioni. Davanti all'ingresso del monastero dei Benedettini, dove ogni giorno passano migliaia e migliaia di studenti, docenti, turisti. Eppure Piazza Dante custodiva un altro tesoro e ancora più antico delle bellezze monumentali che tutti noi conosciamo e ammiriamo quotidianamente, dal monastero alla chiesa di San Nicolò l'Arena. Eccolo, un balneum romano che risale, pensate? Risale all'età imperiale, secondo-terzo secolo d.C. Era appunto una zona residenziale in epoca appunto tarda del periodo di Augusto. Impianto termico privato, si trovava nel giardino privato di una domus. Ad aprirlo per la prima volta al pubblico ci ha pensato il FAI Catania, che oggi e domani in città e provincia apre 21 luoghi tra tesori sotterranei, palazzi istituzionali e percorsi inclusivi per le tradizionali giornate di primavera. Da qui usciva l'acqua che andava a finire all'interno del calidarium. Il calidarium era la zona appunto riscaldata che si trovava in prossimità del preforium, che era un forno dove appunto l'acqua veniva riscaldata. Poi c'erano anche i frigidarium, che erano le vasche di acqua fredda. Abbiamo appunto anche gli apoditerium, che erano degli spogliatoi dove appunto loro potevano cambiarsi. Memoria di un passato che attraverso i palazzi nobiliari e istituzionali, i saloni, le ville, le dimore antiche e le chiese storiche racconta il nostro territorio in continua trasformazione. Adesso una breve pausa e poi l'ampia pagina dedicata al calcio. A tra poco. Eccoci al calcio, vittoria d'oro per il Palermo che in 10 ha espugnato Padova per 1-0 grazie al gol di Bani. I rosanero consolidano così il quarto posto e sperano ancora nella promozione diretta. Marco Gullà.
Quando lo 0-0 sembrava ormai scritto in calce, il lampo di Bani ha cambiato tutto e regalato 3 punti d'oro al Palermo. Rosanero che tornano alla vittoria, sbancano per 1-0 l'Euganeo di Padova e si rimettono in carreggiata, sognando sempre la promozione diretta. Una vittoria sofferta, pesante, preziosa quella dei siciliani, anche perché per più di 3/4 di match hanno dovuto giocare in 10 per l'espulsione di Rui Modesto. Inzaghi esulta, il suo Palermo ha rischiato anche di perdere, ma alla fine ha portato a casa una vittoria fondamentale che mette pressione a chi sta davanti. Al 23esimo però la partita cambia, fallaccio del portoghese su Di Mariano, arbitro Marinelli che prima esce il giallo, poi dopo il consulto VAR cambia decisione ed estrae il rosso, Palermo in 10. Al 38esimo clamorosa occasione per il Padova, tiro a botta sicura di Ghiglione, respinto da Bani con un miracolo. Ripresa, out Palumbo, dentro preda, annullato, un gol a Perrotta per fuori gioco. Il Palermo regge, ma in avanti riesce a combinare poco. Di Mariano in partita, prova a far male alla sua ex squadra. C'è equilibrio nonostante il Padova abbia l'uomo in più. Inzaghi allora si gioca la carta Leduaron. Scorrono i minuti, arriviamo al momento decisivo. Angolo per il Palermo, Segre calcia come può. Palla che arriva sui piedi di Bani che insacca da 2 passi, tenuto in gioco proprio da Di Mariano. È 1-0 per i siciliani. Nel finale c'è tempo solo per il rosso per Pastina. Il Palermo torna alla vittoria e adesso potrà ricaricare le batterie durante la sosta in vista del rush finale. E il Catania prepara invece la partita di domani col Casarano. Viali porta il proprio credo tattico ma vuole mantenere la solidità difensiva. Marco Carli. Partire dalle certezze. Questa è la prospettiva del Catania, almeno per la prima di Viali lunedì con il Casarano, insieme ad accorgimenti diversi legati ai movimenti e alla volontà di far crescere la proposta offensiva della squadra. Ma prima appunto le sicurezze di una squadra che a livello difensivo è e resta la migliore, soprattutto in casa dove resiste il record degli 0 gol subiti. La solidità difensiva è un fattore, retroguardia 3, come è stato finora, con la possibilità, retrando un esterno, di portarla a 4 in alcune fasi. Flessibilità, come annunciava Viali in conferenza stampa. Ciò che non vuole essere flessibile è invece il risultato, perché contro il Casarano il Catania vuole i 3 punti, aumentano le possibilità di esserci per Cicerelli, mentre Forte spinge per ritornare in gruppo la settimana prossima. I rossazzurri affrontano una squadra che in casa viaggia a ritmi elevati, sesta nella classifica dei punti conquistati fra le mura amiche. Il rendimento si abbassa in trasferta con i pugliesi di Bari che hanno raccolto finora 14 punti. Dati statistici insieme allo stato di forma di Chiricò, 15 reti già per lui in campionato, numeri che servono ma che il Catania guarda fino a un certo punto, impegnato com'è nell'assimilare il metodo Viali che parte come detto dalle certezze e dalla qualità di alcuni interpreti che può riemergere. Un nome su tutti, Caturano, con l'Altamura negli ultimi minuti ha fatto vedere quanto può diventare incisivo con i suoi movimenti. Dal bomber agli altri la media gol da aumentare è la chiave decisiva per i playoff. Sfide decisive oggi per il Siracusa al De Simone contro il Picerno e per il Trapani al Provinciale con il Potenza. Sergio Colosi. Prima del Tribunale a Siracusa e Trapani serve una vittoria per dare un senso ai prossimi appuntamenti. Il cammino è in salita, un buon finale di stagione potrebbe anche non bastare, ma le partite di oggi rappresentano il primo crocevia. Il Siracusa ospita il Picerno in una sfida salvezza all'ultimo respiro, con i lucani senza successi da metà febbraio, 3-1 al Crotone. Problemi di formazione per Marco Turati. Dobbiamo adattare qualcuno, fare anche ruoli che magari non sono consoni alle loro caratteristiche, però questo non è sicuramente un qualcosa che ci fermerà dal fare una gara importante. Oggi finalmente ho rivisto 4-5 calciatori che non si allenavano con noi da un po' e quindi sono molto contento, verranno tutti con noi. 23 convocati, indisponibili di Gesù, Pannitteri e Falla, squalificato Riccardi. Disperazione e stanchezza possono essere fattori determinanti nella gara del Provinciale Trapani-Potenza. I Granata, con una sola vittoria in 9 giornate, cercano il rilancio per evitare la retrocessione diretta contro un Potenza reduce dalla finale d'andata della Coppa Italia di Serie C. Trapani senza i soliti infortunati, Ciuferri e Vasquez. È tutto per questa edizione di Sicilia 24, grazie per averci seguito, prossimo appuntamento alle 14, buona domenica.